gli italiani e il mare una storia d'amore conquiste e scoperte il mare lo conosciamo bene l'abbiamo sempre capito oggi grazie alla passione di fin cantieri siamo i più ambiziosi sulla superficie i più eleganti tra le onde i più coraggiosi ad esplorarne gli avvissi e con oltre 20.000 dipendenti 21 cantieri in quattro continenti costruiamo il futuro del mare grazie a tutti